Io il crimine ce l'ho nel sangue! Chi do il colesterolo? Tu non mangiare il ricotta! Il genio del crimine! Non siamo cosa di fare il rapino, non mangiare! E un signore non va aiutare? Un metter'altro agente nel momento, che se noi sordi non abbassano l'occhio, giusto? Passami i guai! E' un delinquente, non può rimanere impudito! Qua arrischiamo la galera! Ma cosa da pazzi! Tutto mi sarei aspettata!